Ciao a tutti, ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo gameplay, questo oggi ragazzi come vedete ci troviamo qui su Bioshock Remastered, allora siamo esattamente dal punto in cui c'eravamo lasciati nello scorso gameplay, abbiamo trovato la tuta del Big Daddy, così, che devo fare, ah no, questo, ah ok, oh che bello, ok, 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 oh che bello, ah, vabbè ma io non ho vita, non ho proiettivo, no, vabbè, facciamo una cosa, io salvo, in realtà adesso salverò anche in automatico, andiamo avanti, andiamo e anche in qualcosa, un cosci, uno dipende, lo vabbè non è l'ho, un cosci, un cosci che da qualche lucia, un cosci che è un smiccio, un cosci che è un cosci che è il cosci che Devo proteggerla? Aspetta però caspita che io non ho niente qua Non ho munizioni ragazzi, non ho niente Mister bolla E ci sono Quando vuole lei Gli angeli non aspettano chi va piano Presto, presto mister bolla Presto mister B Vedo gli angeli che ballano nel cielo Oh, ecco Ti ho davvero sconvolto con questa storia di mia moglie e mio figlio Oh, ecco Oh, la mia povera Moira E il mio piccolo Patrick Presto mister B Vedo gli angeli che ballano nel cielo Oh, ecco Oh, amore Ecco Sbrigati Mister B Ah, c'è questo Gli angeli aspettano un bacio Dove è il match Sbrigati Mister Bolla Non c'è tempo da perdere Va bene, proviamo a risolvere Sbrigati Non rallentare Mister B Gli angeli non aspettano chi va piano E' ora di andare Mister B Ok Presto Mister B Vedo gli angeli che ballano nel cielo Ah, guardale Anche se sono fisicamente libera dal bisogno di raccogliere Il condizionamento mentale Il condizionamento mentale di Sushong Le lega alla loro terribile mansione Per peccati come questo Non avremmeno Quest'angelo sembra danzare Non rallentare Mister B Gli angeli non aspettano chi va piano Sei per due palline Gli angeli Mi piacere raccogliere l'acqua Non fai carenzare le cose Si è difficili per entrambi Mi fai sbagliare speciali Sbrigati Mister Bolla Non c'è troppo da prendere Non c'è troppo da prendere Non c'è troppo da prendere Sembra triste Mister B Come nuovo Presto Presto Mister Bolla Non c'è troppo da prendere Sembra triste Mister Bolla Sono una brava bambina Mister B Sì Mister Bolla Non c'è troppo da prendere Vedo l'adam Mister Bolla Un altro gioco Sono una brava bambina Mister B Presto Mister B Vedo Gli angeli che ballano nel cielo Spendietelo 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 Ok Presto Mister Bolla Già finito Mi piace accogliere l'elton Mi va a sentire speciale Sbrigati Mister B Gli angeli aspettano un bacio Ah finito E' ora di andare Mister B No, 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 no. No, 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 no. No, no. No, no. Aspettate, forse... Forse è meglio fare così. E' un po' di rispettare mister B Gli angeli non aspettano chi va piano Questo è piano mister B Di sicuro la raccolta desterà l'attenzione dei ricombinanti Sbrigati mister B Non c'è tempo da perdere Sei per due fa limone Sbrigati mister B Gli angeli aspettano il bacio Questo qualcuno chiude la Lessione sistorica Presto, presto mister B Era un bel angeli mister B Presto mister B Piaggare Che credolava E' ora di andare mister B Quest'angelo sembra danzare Non rallentare mister B Gli angeli non aspettano chi va piano Sbrigati mister B Non c'è tempo da perdere Eh vabbè Quasi morta Non rallentare mister B Gli angeli non aspettano chi va piano Sbrigati mister B Gli angeli aspettano un bacio Promemoria di rapture Tutti dobbiamo pagare le... Ercivi, ercivi Devi proteggere le bimbe Non sono più sorrete dal Adam E sono vulnerabili come qualunque bambino Ho fallito Se una piccola cade Puoi chiamarne un'altra da un condotto Ma perderne anche una è peccato Ok Solo le piccole possono aprire quelle porte Tu devi difenderle Oh, devo tornare dietro Aspettate 18 e 27 Ricarico quel punto Carica E forse Perché sapendo già dove si trova Quella roba Presto mister B Vedo Gli angeli Che pallano nel cielo No, troppo dietro Questo angelo è pieno di Adam Di sicuro La raccolta Gesterà la tensione Dei ricombinanti Sono una brava bambina Mister B Non rallentare mister B Gli angeli Non aspettano Ho promesso Che lo so Vedo l'Adam Mister B Sei malato Fregati mister B Non c'è tanto da fare Sei perduto Pallimone Non farlo lunga Fregati mister B La truncola La truncola Sembra triste Mister B Ero un bel angelo Mister B Presto Presto mister B Mi piace raccogliere l'Adam Mi fa sentire speciale Quest'angelo Sembra danzare È ora di andare Mister B Vedo l'Adam Mister B Benignetto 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 Vieni proteggere le pimpè гли Sono più sorette D'Adam E sono vulnerabili Come qualunque bambino Vieni Se una piccola cade Puoi chiamarne una altra Da un condotto Ma perderne anche una È peccato Davis Lui Cucci Sigi Ah vabbè, niente. C'è una cosa. Serviamo qui per sicurezza, giusto? Poi non serve a niente. Caricare 18.30. Poi ritorno qui, dato che ho più. 18.30, carica. 18.30. Credo eh, speriamo. Perfetto. Ok. Ok. Tac. Ecco. E' tanto se io eppi. C'è una qui eppi. E' presto, Mr. B. Vedi, gli angeli ballano le giovani. Non rallentare, Mr. B. E' tanto, non aspetta, non ti va piano. Presto, presto, Mr. Bolla. Ma dove sei? Perfetto. Sbrigati, Mr. B. Gli angeli aspettano un bacio. Sbrigati, Mr. B. Gli angeli aspettano un bacio. Quasi finire la munizione. Sono pronta a dormire, Mr. B. E' ora di andare, Mr. B. Sbrigati, Mr. Bolla, non c'è tappo da pe... Presto, presto, Mr. Bolla. Non rallentare, Mr. B. Gli angeli non aspettano che va piano. Ho capito ancora se queste sono... Pagliate, non è via. Però... Vecchio Vecchio Evve vedi Io sono prepevato... Mi attaccano, vero? E servirebbe... Servirebbe... Un po' di saluta. Tip medi? Oh, guardate qua! Non è una stazione medi. Un po' di saluta. Io vorrei un chitto meglio. Un po' di saluta. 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 Adesso possiamo anche salvare. Che adesso io richiamo la sorellina. Teoricamente... Un po' di saluta. Un po' di saluta. Segue. Oh mio Dio. Adesso io sto... Adesso io... Non puoi usare... Non puoi usare. Nooo... Doooai... Mi attacca... Perché forse vede che non sono vero, vedendo la bambina mi sa, che se ne accorge, ecco la stazione della salute comunque, va bene, ok dai chiamiamo, facciamo venire la bambina Non rilentare, mister B, gli angeli non aspettano che va piano Ah, ecco la, c'è già il chiamare di scuola Presto mister B, vedi, gli angeli che fallano in giro Vedi qua, perché non viene, dove vai? Sbrigati, mister B, gli angeli aspettano un bacio Ma dove è che sta andando? Sto andando indietro nel senso che quale motivo Sbrigati, mister Bolla, non c'è tempo da perdere Tanto direi che siamo a cavallo E' ora di andare, mister B Ma qui non c'era una stazione per curarsi, sì, forse davanti Sì E' qua Presto mister B Salva, salva Salva ora, se non salvi più Vedo, gli angeli che ballano nel cielo Questo è pieno, mister B Sbrigati, mister Bolla, non c'è tempo da perdere Quest'angelo sembra danzare Lo sento più che è ora di andare, mister B Mi piace raccogliere la bambina Sono una brava bambina, mister B Non rallentare, mister B Gli angeli non aspettano chi va piano Vedo la A da Mr. B Presto, presto, mister B Sembra triste, mister B Era un bell'angelo, mister B Sbrigati, mister B Gli angeli aspettano un bacio Sbrigati, mister B Presto, mister Bolla Uccidilo, uccidilo Sbrigati, mister B Gli angeli aspettano un bacio Una stanza difficile, devo dire Sbrigati, mister Bolla Non c'è tempo da perdere Aiutami, aiuto Mi fa male Mi fa male Però, sì, lo si Non rallentare, mister B Gli angeli non aspettano chi va piano Gli angeli aspettano, mister B Prendilo, mister B È ora di andare, mister B Fagli male, mister B No, definirla di marmi Per le bambine è meglio stare con te Presto, mister B Presto, mister B Meglio con te che sole Sole Nell'oscurità strisciante Sbrigati, mister B Gli angeli aspettano un bacio Non c'è tempo da perdere Non c'è tempo da perdere Non c'è tempo da perdere Devi aspettarmi Dov'è? Dov'è? Sbrigati, mister B Gli angeli aspettano un bacio Aspetta Vedo qualcosa di interessante Oltre quella porta Sì, perché c'è del fuoco? Non so se perché c'è del fuoco Ma io ne voglio un'altra Ma ancora? Voglio ricombinarmi Finché non resterà più niente da ricombinare Sì, questo l'ho capito già Quante cose mi hanno messo Cosa mi aspetta? Cosa mi aspetta? Prendi questo Infilzalo nell'uomo cattivo Sembra facile Mi hai dato soldi Medikit Medikit Qualche munizione La fai vedere dopo quella Wow Perforanti Ah, questi cremaldelli Credo che erano qualcosa di speciale No, niente Di uomo perforanti Perforanti Ma non so cosa serve No, niente No, niente No, niente No, niente Non so cosa serve No, niente No, niente No, niente Vediamo Vediamo Eh, qui Fino a tutti sono Ok Avrei potuto salvare un po' prima Ma va bene Io direi di Sì Sì Se lo andiamo qui Cos'è in caso torniamo dietro Questa roba Questa roba Ok, non ci servono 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 Allora Scusate un attimo Scusate un attimo Se vanno i video Ah Sincronia verticale Vecchia Mi metci la sincronia verticale Dico io Mamma 500 frame per secondo Wow Well Ragazzi Io non mi fido Eeeh Fidarsi è bene Non fidarsi è meglio Comunque ragazzi Ho salvato E mi sono accorto che Il tempo è finito Quindi io vi do appuntamento Al prossimo gameplay Per vedere come andrà a finire Questo gioco Perché credo che questa sia La missione finale Avendo avuto tutte queste Belle cose In regalo Quindi Lasciate un like Se vi è piaciuto il video E io vi do appuntamento Al prossimo Ciao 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 ciao